Buonasera a tutti dallo Spazio Più. Professionisti imprenditori uniti, come al solito ricordiamo che il venerdì la trasmissione è consacrata alla sicurezza, e quindi oggi, che è venerdì 16 maggio 2025, in diretta rigorosamente da via Carlo Brero 41 dal bunker di Radio Libertà, vi sta parlando Federico, il vostro sparacazzate. Il 029294 7222 per chiunque volesse intervenire in diretta. Per i più timorosi c'è il WhatsApp al 340 670 9659, ma a fianco a me c'è niente po' di meno il signore che manda gli ordini da Brescia. Solitamente è venuto a controllare, perché l'occhio del padrone ci vuole sempre. Antonio Fellone, segretario generale aggiunto del SINAP, nonché capo dipartimento della Lega per i carceri e la polizia penitenziaria. Buonasera Antonio. Buonasera a tutti, buonasera a tutti coloro che ci ascoltano, grazie sempre a Radio Libertà, grazie alla regia, sempre il top, grazie a Radio Libertà per lo spazio che dedica al mondo carcere e nel nostro caso alla polizia penitenziaria, che spesso ci sentiamo altro o veniamo additati come corpo di serie B, ma di serie B magari è qualcun altro, noi siamo un corpo di serie A, quindi ci tenevo a dire questo. Per questo poi apriamo un discorso che ne abbiamo parlato io e te in privato, riguardante i ragazzi che iniziano il percorso nella polizia penitenziaria. Sì, sono cambiate tante cose. Una volta era obbligatorio aver fatto il servizio militare prima di entrare nella polizia penitenziaria, addirittura tanti anni ancora prima c'era il servizio militare ausiliario per entrare nella polizia penitenziaria, ancora prima degli agenti di custodia, ossia si poteva scegliere se fare il militare scegliere. Si faceva una proposta di fare il servizio militare nell'esercito, nella marina, nell'aeronautica, nei carabinieri, nella finanza, nella polizia di Stato, oppure nel quello che era il corpo di agenti di custodia, subito dopo la polizia penitenziaria. Gli ausiliari, insomma, tenevano in piedi quello che era il sistema. Il problema è che poi finisce il sistema, la leva obbligatoria viene abolita da Berlusconi, sospesa, attenzione, perché dovete sapere, cari amici a casa, che questa è una battaglia della Lega che urla da sola nel deserto. La leva militare obbligatoria è soltanto sospesa perché la Costituzione dice che è obbligatoria. Leggetevi l'articolo 52 della Costituzione: la difesa della patria è un sacro dovere. Semplicemente perché se facendo colma dovesse accadere qualcosa sei tenuto ad andare, la sospensione sta a questo. No, in teoria la sospensione è incostituzionale, non è stata mai impugnata, perché chiunque ci mettesse un avvocato, ovviamente vada a trovare te un ragazzo che voglia andare a fare il servizio militare obbligatorio, potrebbe ricorrere contro lo Stato. Ci vorrebbe, ritornerebbe immediatamente. Con alcuni soggetti ci vorrebbe assolutamente il ritorno del servizio militare obbligatorio. Detto questo, ci tenevo, abbiamo parlato in privato, bisogna iniziare una battaglia. La battaglia qual è? Quella di tornare indietro di qualche anno, perché spesso cosa accade? Allora, facciamo una premessa: la polizia penitenziaria deve essere una scelta e non un ripiego. Partiamo da questo presupposto, che è fondamentale, perché io sono stanco, è certo che lo farò presente a chi di dovere, magari nell'individuare anche qualche norma, qualcosa, perché ripeto, sinceramente sono stanco, perché c'è un concorso di 2200 unità. Si fa il concorso, alla fine ne partono 2000, 1900, 200-300 si perdono per strada, perché nel frattempo avevano vinto anche il concorso in polizia di Stato, nei carabinieri, nella Guardia di Finanza. E cosa accade? Accade che noi ci troviamo personale in meno, e non va bene, perché o non partono per il corso, o peggio ancora, perché peggio, partono, arrivano in istituto e dopo un mese se ne vanno perché devono andare in altre forze di polizia. Andateci prima, non venite nella polizia penitenziaria, lasciateci perdere, perché per colpa vostra perdono il lavoro persone che magari sono dietro in graduatoria, non sono riusciti o riuscite a vincere un concorso per colpa vostra, che oggi siete qua e domani siete là. Ripeto, la polizia penitenziaria deve essere una scelta, una priorità. Noi non siamo il ripiego di nessuno. Questo veramente, sono stanco, ne parlerò con chi di dovere, tocca intervenire normativamente. Scegli di fare il concorso in Polpen, lo vinci, automaticamente devono decadere tutti gli altri concorsi, perché bisogna dare la possibilità ad altri di avere un posto di lavoro, di ambire magari a questo posto di lavoro, perché veramente sono stanco nel vedere vari corsi negli ultimi anni, Fede. Cioè, un concorso di 1900 unità, ti partono
1700, oppure te ne partono 1800, però 200 le perdi per strada perché arrivano ai reparti, quindi arrivano 10 persone, 15 persone all'istituto di Monza, però 5 No, a Monza non arriva proprio nessuno, infatti là bisogna parlare, devo mettere il dito nella piaga perché hanno fatto le destinazioni degli ispettori e hanno mandato tanto dove c'era già tanto e niente dove mancava. Adesso arriviamo c'è un anche grave problema di gestione in questa adesso arriviamo anche a amministrazione. quello, però ci tenevo a fare questo passaggio perché sono veramente stufo. Sono stufo perché progetti, assunzioni per migliaia e migliaia di persone, questi signori vengono, si fanno un mesetto da noi, quindi entrano in servizio, perché dovete sapere che una volta che hanno preso servizio e fanno un mese, 2 mesi, 3 mesi, vanno via e non possono essere più rimpiazzati, e quindi di conseguenza chi è dietro perde l'opportunità di avere quel posto di lavoro. Forse quello è il magari minimo, lasciano buchi nell'organico, nella sicurezza, costringono chi è in servizio a non andare in ferie, a non fare il riposo settimanale. Fanno danno al personale di quell'istituto perché non te li ritrovi in carico. 2, fanno danni all'amministrazione perché l'amministrazione deve assumere 2200 unità, alla fine si ritrova con 200-300 unità a meno. 3, fanno danno a quei poveri cristi che hanno partecipato a quel concorso, che magari per mezzo punto sono dietro in graduatoria. Allora, se tu rinunci prima di partire al corso, c'è una sorta di scorrimento, perché se non si presentano 15, 20, 30, tu fai lo scorrimento in quel momento della graduatoria e il problema l'hai risolto. Il problema è che questi signori si fanno anche il corso di formazione o iniziano il corso di formazione, arrivano in istituto e dopo un mese arrivederci e grazie, me ne vado nei carabinieri, me ne vado nella polizia di Stato. Ma andateci prima, non vi vogliamo, non ci serve gente demotivata, noi vogliamo gente che mette la polizia penitenziaria al primo posto. Se avete altre idee, andatevene da un'altra parte, non ci interessa. La polizia penitenziaria deve essere un punto d'arrivo e non certamente un ripiego, perché io onestamente, ma lo stesso Federico, ma come tantissimi, le migliaia di colleghi, certamente non ci sentiamo il ripiego di nessuno. 1, 2, ripeto, sono risorse che poi a noi in organico mancano, perché bravo il governo che fa un concorso per 2200 unità, oppure 3-2 questo qua che partirà a fine anno, o quello di 2-2 che partiranno il 26 maggio. Colgo l'occasione per fare l'in bocca al lupo a chi realmente tiene alla nostra divisa e partirà per il corso di formazione. A chi arriverà al corso e dopo un mese di reparto se ne va in altro corpo, dico fallo adesso, dà l'opportunità a chi sta dietro di te, magari che ambisce a diventare un poliziotto penitenziario. Togliti dalle scatole adesso, no tra 2 mesi o 3 mesi, che fai danni a noi, fai danni all'amministrazione, allo Stato, e soprattutto fai danno a chi magari ambisce ad avere un posto di lavoro. Assolutamente. Scusami, ma sono incazzato perché ho visto i dati che forniremo prossimamente sarà mia cura prendere dei dati per vedere noi ogni anno quanto personale perdiamo. Ok, e avere persone demotivate nel nostro corpo a me sinceramente non fa piacere. Preferisco che se ne vanno prima, perché la polizia penitenziaria ha bisogno di persone che hanno voglia di fare il nostro lavoro, devono essere orgogliosi di indossare la nostra divisa. Noi non siamo in ripiego di nessuno. Io personalmente, ma credo tu, come tutti i poliziotti penitenziari, non ci sentiamo secondi a nessuno. Siamo la polizia penitenziaria e per tale dobbiamo essere rispettati. Questi signori non vogliono far parte della polizia penitenziaria, oppure credono di venirsi a fare la vacanza a gita perché tanto tra 2 mesi vado nei carabinieri, nella polizia di Stato, la Guardia di Finanza. Vattene adesso, ma guarda che l'intervento normativo sono certo che arriverà, perché siamo basterebbe stufi. sul bando, basterebbe fare un intervento sul bando, con una come era una volta, tra certo, che automaticamente vinci il concorso, decade tutto. Oppure vuoi partecipare a Polizia di Stato, vai, arrivederci, sei escluso dal concorso Polizia Penitenziaria. Do l'opportunità a Federico che è dietro di me, che può ambire a magari diventare poliziotto penitenziario perché è quello che voleva. È la cosa che fa letteralmente arrabbiare. Sì, io voglio ricordare a tutti il vecchio cartellone di arruolamento, il vecchio manifesto di arruolamento degli agenti di custodia, no? Che aveva il famoso motto, la famosa frase, c'era scritto: un incarico speciale per uomini speciali. Ecco, si vede molto male quello che ho trovato su Google, però ha fatto la storia questo manifesto della polizia penitenziaria. C'era un maresciallo degli agenti di custodia, scusate, che prestava il volto a questo bando di arruolamento. Posso anche dire che una volta c'era molta più fame
Ecco. L'unica alternativa era quella, persino io quando feci domanda mi ricordo, ma poi mai avrei pensato di dimettermi. Ora che lo stomaco evidentemente è più pieno, c'è chi si può permettere di dimettersi, di lasciare. Posso anche dire, però, spezzo una lancia, che vuoi chi ha la lasciare... sfortuna di finire in sezione, non riesco a biasimarlo, perché in effetti Allora, per come si sono ridotte le carceri, Fede, no, stiamo questo parlando va di anche due cose, sottolineato. stiamo parlando di cose completamente diverse. Allora, io inizio a fare il lavoro del poliziotto penitenziario, vado in sezione, capisco che non è il mio lavoro, perché può capitare, magari uno ha paura, si spaventa, non sa. Allora dice no, perfetto, io mi dimetto e vado a fare l'elettricista, l'idraulico, il muratore, provo il concorso tra un anno in polizia. Ma sei libero di fare ciò che vuoi, ci mancherebbe altro, anzi, voglio dire, se non te la senti, il nostro è un lavoro che possono fare in poco perché è un lavoro difficilissimo. Detto questo, te ne vai e capita, ma di questi ne capitano 1, 2 a corso? Perfetto, perché quando fai il tirocinio tu già ci vai negli istituti penitenziari. Io non parlo di questi signori qua, io parlo di quei signori che salgono sulla nostra barca, ne approfittano, si pippano lo stipendio per 2, 3, 4 mesi, arrivano a Monza, a Brescia o a Cremona, stanno 1 mese, 2 mesi in carico nell'istituto, perché tu devi sapere un'altra cosa che è sbagliatissima, che se Federico Carbonara vince il concorso in Polizia di Stato, fa 2 mesi a Cremona, a Rimini, a Pisa, è in carico a quell'istituto. Quando Federico parte per andare a fare il corso di formazione nei Carabinieri, nella Guardia di Finanza o in altro corpo dello Stato, per un annetto risulta ancora a carico a quell'istituto e di conseguenza non puoi assegnare altro personale perché la pianta organica ti risulta comunque coperta. Vedi la fregatura dove sta? Quindi è arrivato il momento di dire basta. Vuoi fare il poliziotto penitenziario? Ti accogliamo a braccia aperte. Vuoi fare il parassita? Vai, prego. Quella è la porta e vai fuori dalle scatole, perché adesso si è arrivato a un punto ma di non percentuale ritorno. questo fenomeno più o È meno altissima, ragazzi, è altissima. Insomma, Noi il 30, 40%. perdiamo, Fede, perdiamo. Secondo me invito a chi magari asserisce il contrario a venire qua e a dirlo. Noi perdiamo mediamente un centinaio, 150 persone a concorso. Quindi è il Vabbè. 5-6% in pratica. Ecco, ma il problema è questo, ripeto, è un danno che fai all'organico del corpo di polizia penitenziaria, agli istituti dove questi signori verranno assegnati, allo Stato, perché tu paghi lo stipendio a questo signore per mesi e poi se ne va da un'altra parte, e soprattutto a chi veramente crede e ambisce ad entrare nel nostro corpo, perché fidati, ce ne sono tanti che potrebbero andare oltre ma vengono in polizia penitenziaria, che per mezzo punto sono fuori. E invece questi signori si possono permettere di partire, fare il corso, prendersi lo stipendio, andare a Brescia e dopo un mesetto dice è stato bello, arrivederci e grazie, io me ne vado in polizia di Stato, nei carabinieri, la Guardia di Finanza, ma che me ne fotte la polizia penitenziaria? Forse non hai capito. Non abbiamo bisogno di questa gente. Andate direttamente in polizia di Stato, nei carabinieri, a noi non interessa. L'importante è che noi non abbiamo perdite per ogni concorso di 100-150 persone. Non ci interessa. E su questo, guarda, noi a Biglietti abbiamo fatto battaglie sulla tutela legale, sono anni che battiamo. Che è arrivata. Grazie alla Lega, al sottosegretario Stellari, al sottosegretario Molteni, l'abbiamo portata a casa. Ma adesso questa sarà la battaglia. Non deve più accadere in futuro che uno viene a farsi la gita nella polizia penitenziaria, ma questo approfitta della Polpen per pappare stipendi e poi se ne va in altri corpi. A Roma no. se ne sono accorti di questo, Antonio? Allora, perché io l'ho fatto già presente a chi di dovere e sono pienamente d'accordo con me. Io sono convinto che un intervento normativo nel più breve tempo possibile venga fatto. Il capo del personale già sa tutto. Vabbè, assolutamente, mi sono confrontato anche con il direttore generale del personale che effettivamente ci confrontiamo perché il dottor Parisi è molto attento su queste cose qua perché è una persona che tiene tanto a quello che fa ed effettivamente abbiamo visto che in questi anni noi perdiamo, ripeto, 100-150 unità a corso. Capite? A me la cosa che dà fastidio è che noi siamo visti come ripiego. No, noi non siamo il ripiego di nessuno. Tu o vieni in polizia penitenziaria perché sei convinto di quello che fai, altrimenti lascia perdere la polizia penitenziaria, prova in polizia di Stato, carabinieri, Guardia di Finanza. Se non ti vogliono sono problemi tuoi, vai a fare ce ne sono migliaia e migliaia di lavori, ma non devi venire a rompere le scatole a noi. Capisci? Perché poi il danno viene fatto, ripeto, ai colleghi che lavorano
in prima linea, quindi nei reparti, nelle sezioni degli istituti, perché si trovano personale in meno. Perché ti assegno a te a Monza che hai problemi, ti assegno 20 unità, però 5 di questi all'improvviso, arrivederci, se ne vanno Guardia di Finanza, Polizia di Stato, Carabinieri, e tu rimani senza 5 unità. E io, amministrazione, finché questi signori non terminano il corso di aggiornamento e di formazione in un altro corpo, e quindi di conseguenza li posso sganciare dall'organico, perché sono in organico finché non diventano polizia di Stato, poliziotto effettivo, carabiniere effettivo. Restano in aspettativa, non perdono nemmeno il posto di lavoro. Bravissimo, bravi, e li tieni in carico e non li puoi sostituire, capisci? Oltre il danno, la beffa. Io che vorrei andare a fare il bidello, mi hanno detto che mi devo dimettere per fare il bidello, ecco, perché altrimenti non posso essere assunto. Questi signori si pappano un stipendio della polpetta in attesa che li chiama un'altra forza di polizia. Poi fino dicono arrivederci e grazie, è stato un piacere. La polizia pensa, a me poco me ne fotte. No, caro mio, forse non hai capito niente, che questa mangiatoia sta per finire, nel rispetto dello Stato, dei poliziotti che lavorano nei reparti e di chi sono anni che prova ad entrare in polizia penitenziaria e non ci riesce per mezzo punto o un punto, perché la realtà dei fatti è questa, e rimane fregato puntualmente. Quindi bisogna che ci sia un intervento normativo dove questa cosa venga assolutamente stoppato. Se fai polizia penitenziaria, perché tieni alla polizia penitenziaria. Se non tieni alla polizia penitenziaria, vattene a provare altri concorsi. Allora, noi speriamo che a Roma chi orecchie per intendere intenda. Sappiamo che guarda, molte volte, credimi, quando abbiamo c'è già una mezza abbiamo esplicitato i problemi, ci hanno ascoltato, quindi siamo fortunati che è una trasmissione che non è solo di 4 gatti, ma forse più di 44 gatti, e quindi col resto di 2 quindi siamo ascoltati. È una cosa che ci tenevo, perché stando lì le vedi queste cose, Fede, perché ripeto, uno è stanco, per dire, sto governo ci sta mettendo tanto per fare concorsi, assunzioni, parliamo di numeri di oltre 10.000 unità, però mettendo tutti insieme tu perdi 1.000 unità così, regalate, perché questi si credono che il corpo di polizia penitenziaria è una mangiatoia dove venire a mangiare e poi andarsene. No, e non mi parlate di libertà, perché qua nessuno sta dicendo che io privo la libertà a qualsiasi persona di partecipare ai concorsi. No, tu puoi partecipare a tutti i concorsi che vuoi. Perfetto. Vinci Ball Pen, automaticamente decadono tutti gli altri concorsi. Per 3 anni tu non puoi fare concorsi. Come era una volta. Ma quella era una logica, quella. Non è che tu vinci Ball Pen, però nel frattempo fai polizia di Stato, carabinieri, guardia. Dove vinco? Guardia di Finanza. Ma sì, guardia di Finanza, arrivederci Ball Pen, e mi lasci un buco negli organici. Come dicono a Roma, ando coglio. Però mi lasci un buco a me. Ma statene a casa, vattene a fare qualcos'altro. A noi non interessa avere persone del genere nel nostro corpo. Capisci perché sono incazzato? Perché i dati sono belli pesanti, non sono dati che poi ricordiamo che prima di questo governo le assunzioni all'anno erano 400, 380, quindi pensa di quelli, ora si sono decuplicate, però è come se metà di un vecchio corso se ne rinunciasse. Il danno del passato è stato comunque messo a posto dall'assunzione straordinaria voluta da questo governo di 250 unità, che erano varie graduatorie ferme da anni. Queste persone erano vittime di questi personaggi. E quindi il governo cosa ha fatto? 250 ha zerato tutte le graduatorie. Però in futuro ti ritroverai la stessa situazione. Capisci che hai graduatorie con persone presenti in graduatorie e non puoi fare scorrimento perché queste persone ti occupano l'organico. Capisci il problema? Molte di queste persone poi che vengono ripescate dopo anni e anni, nel frattempo hanno fatto famiglia, si sono creati un lavoro, c'è chi è andato all'estero, c'è chi è andato a lavorare in Germania, in Spagna, negli Stati Uniti, corso. E si vedono dopo 10 anni a lasciare tutto per rientrare oppure a rinunciare, perché molte persone dicono no, io dopo che mi sono realizzato all'estero non lascio tutto per rientrare, però si vanno a distruggere o a deviare delle vite ben avviate, cioè qua giochiamo con le vite delle persone. Ma nel vero senso della parola. Allora, io ti dico una cosa, non me ne vogliono chi l'ha fatto, ma non me ne frega proprio niente, perché io pane, vino al vino. Per me chi fa una cosa del genere è un parassita, va bene? Perché io se punto ad andare nella Guardia di Finanza, nella Polizia di Stato, nei Carabinieri, punto lì, non vado a mangiare nel corpo di polizia penitenziaria e poi li sfanculo, passatemi il termine, scusatemi, siamo in diretta, però sta cosa a me fa incazzare e me ne vado in vattene, noi non siamo secondi a nessuno, capisci? Noi tutti dobbiamo ragionare così,
tutti i poliziotti, i 38.000 poliziotti sul territorio. Dobbiamo ragionare così, questi signori li dobbiamo prendere a calci nel sedere, perché noi non siamo il ripiego di nessuno. Chi viene in Polpen perché deve onorare la divisa che indossa, perché altrimenti se viene solo per papparsi lo stipendio qualche mese e andarsene, che magari quei mesi che stanno in servizio manco vengono a lavorare tra malattia e altre, ma è meglio che stiamo zitti, quindi via. Antonio, a casa. io proprio sono sempre del pensiero che l'amministrazione glielo permette, quindi mi auguro che... ci sono le norme, Fede, non possiamo dire l'amministrazione glielo permette, ci sono dei benefici, sono lotte sindacali da anni per i diritti del personale. Noi come organizzazioni sindacali sono anni che lottiamo, abbiamo portato a casa tantissimi diritti. Vabbè, e quindi è un diritto, ti spetta. Non è che c'è un permesso dell'amministrazione. L'amministrazione poco può fare se tu mi mandi 10 giorni di malattia, è un tuo diritto. L'amministrazione poco può fare se tu mi mandi 10 giorni di permesso studio, è un tuo diritto. Permesso sindacale è un tuo diritto. Congedo straordinario. Quindi cosa possiamo incorporare all'amministrazione? Io in questo caso dico che è opportuno, secondo me, un intervento normativo affinché, ripeto, chi partecipa ad un concorso o a più concorsi, perfetto, vinto uno, deve automaticamente deve decadere automaticamente la partecipazione a tutti gli altri concorsi, a prescindere a che stato stai. Altrimenti rinunci al concorso in Polpen e te la vai a rischiare una polizia di strada, una guardia di finanza e dei carabinieri, se proprio a quello che ambisci. Ma non devi rompere le cosiddette a noi, perché noi abbiamo bisogno di gente motivata, gente che ha voglia di lavorare, gente che soprattutto indossa la nostra divisa con orgoglio. È quello che manca ultimamente, Fede, è quello che manca, la gente che ci crede nel nostro lavoro, capisci? Noi dobbiamo cercare tutti insieme di riportare questo colpo in alto, perché oggi come oggi c'è un governo che ci appoggia, ce lo permette e veramente ci dà una grossa mano, ma dobbiamo essere prima noi. Chi è parassita e non ha voglia e non rispetta il nostro corpo, lo dobbiamo mettere alla porta, perché io non mi sento ne secondo a nessuno. Se tu ambisci ad andare in un altro corpo, ci vai prima, da me non ci vieni proprio, capisci? Come tua moglie domani conosce uno più bello, dice ciao Federico, è stato un piacere. Cioè, anche questa è libertà, sono casi che avvengono purtroppo, bisogna... è la norma ormai. Ecco, però lì non puoi fare nulla. Cosa dovrebbero dire gli operatori telefonici allora? È un continuo, anche per loro è un problema, non è bello che io investo cose qua, poi quello si frega la promozione e passa a un altro operatore. Ecco, però comunque, insomma, equiparare delle compagnie telefoniche a un corpo dello Stato che dovrebbe garantire la sicurezza è abbastanza grave. Magari un giorno faranno la liberalizzazione anche degli arruolamenti e tutto, metteranno Fede, una società privata e là si parte, è un altro discorso, però finché tutto, però ripeto, poi magari se vuoi questo argomento lo chiudiamo. A me spiace tantissimo, per le tante persone che sono rimaste fuori per colpa di questi signori, che non hanno più il posto di lavoro loro perché se ne sono andati in altri corpi, e due, sti poveracci non partiranno, perché se tu non ti presenti al corso allora c'è possibilità di fare lo scorrimento, ma se tu ti presenti al corso e ti fai pure un mese, 2 mesi, oppure vai a reparto, e oggi sappiamo che il primo corso che ci sarà, che parte il 26 maggio, dura 4 mesi, no? Il primo corso che ha una durata minore rispetto agli altri, quindi tra 4 mesi questi signori arrivano nei reparti e poi ci salutano, magari perdi 30, 40, 50, 100 unità e chi paga dazio? Paga dazio il collega che lavora intanto in prima linea, perché magari con quel numero si era fatto il programma del piano ferie, arrivano, se ne vanno, un altro po' neanche in ferie puoi andare, quindi devono essere 2.2, devono essere 3.002 e signori cari devono essere 2.2 e 3.2, perché se tu decidi di partire per il corso di polizia penitenziaria e quindi c'è un dispendio economico dello Stato, perché io ti pago il corso di formazione, ti pago lo stipendio, ti pago tutto, mi fai perdere tempo, tu o te ne vai prima di partire oppure dopo, ripeto, automaticamente ti decadono gli altri concorsi dove tu, a prescindere, anche se sei in graduatoria e sei idoneo, decade perché tu hai scelto un lavoro, ok? E dico, oppure tu in polizia penitenziaria lascia perdere, non ci venire perché non abbiamo bisogno di persone come te.
Assolutamente. Allora, noi manca un minutino ormai su quello che è accaduto, per parlare insomma delle cose che sono tante cose, insomma, però è accaduta un'altra cosa particolare e sembrava che si fosse nominato un capo del DAP, Lina Di Domenico, gli avevamo fatto pure gli auguri e nel giro della notte qualcuno nel colle più alto ha cambiato idea e ci troviamo invece che il nuovo capo del DAP è Stefano Carmine De Michele. Aspettiamo la nomina ufficiale. Sì, perché ormai siamo quasi alla tradizione sovietica, dove c'era prima un segretario del Partito Comunista Unione Sovietica, poi nella notte litigavano tra di loro e c'era un altro segretario. Diciamo che dopo e la sparivano pubblicità, tutti i quadretti, cioè siamo a questi livelli. Dopo la pubblicità ci facciamo una bella chiacchierata su questo. Sì, no, non è normale. Allora noi andiamo subito in pubblicità così recuperiamo un po' di tempo, chiediamo a Sveva, tiriamo la giacchetta a Sveva. Pubblicità, torniamo subito. Vabbè, io devi dire romano, però vai Sveva. No, dai, Sveva. Dai. Pensa a respirare. Ora abbandonati. Che cosa vedi? Luce, oscurità, l'equilibrio. È tanto più grande. C'è stato un risveglio. Hai sentito? Conosco una sola verità. Movie Time ti fa entrare nel vivo del cinema, ti fa sentire come se fossi tu il protagonista del grande schermo. Ogni sabato dalle ore 16. Da oggi la tua radio è ascoltabile anche con la televisione in digitale. Sul telecomando della televisione digitale o del tuo ricevitore digitale puoi scegliere se vedere la TV o ascoltare la radio. Risintonizza i canali radio e troverai anche Radio Libertà, canale 252. La tua radio. Eccoci allo spazio più Sinappe, Senato Nazionale Autonomo Polizia Penitenziaria, con Federico Lo Sparacazzate, Antonio Fellone, segretario generale aggiunto del Sinappe. Ci dicono da casa che siamo seguitissimi, abbiamo più seguaci noi di OnlyFans, però poi purtroppo le trasmissioni le facciamo gratis. Se qualcuno vuole le mutande sporche di Antonio mi contatti in privato. Torniamo seri. No, scherzo, perché c'è un commercio anche di quello. Allora, sempre per 0292947222, poi ricordiamo il WhatsApp 340 670 9659, parliamo anche del nuovo capo del DAP, quello che sembra che sia. Insomma, un nome arriva dal ministro, qualcuno su non la pensa allo stesso modo, si cambia la nomina. Certo è che anche questo, insomma, va a minare la credibilità dell'amministrazione penitenziaria e del corpo, perché ricordiamo che a differenza di tutti gli altri corpi, la polizia penitenziaria non ha un vero e proprio capo, cioè che è il capo del DAP, con una carriera interna, insomma, arriva da fuori, è un papa straniero, come si diceva una volta. Diciamo, è sempre stato un magistrato. Sì. Viene da fuori, insomma, e questo va a minare, perché nella finanza, nei carabinieri, nella polizia di Stato non esiste che... Per chi non lo sa, diciamolo, ma è un magistrato, perché il DAP, il Dipartimento dell'Amministrazione Penitenziaria, non è che si occupa solo della polizia penitenziaria, ma si occupa di tutto, detenuti, personale civile, tutto ciò che è il mondo carcere. Quindi a capo del DAP c'è stato sempre un magistrato, quasi sempre. Per quanto concerne il discorso della nomina della dottoressa Lina Di Domenico, l'attuale capo vicario, a me è spiaciuto, perché è una persona che stimo tantissimo, è una persona che conosce tanto il nostro mondo, è una persona che per il nostro mondo ha fatto tanto e stava facendo tanto, quindi diciamo che è stato un fulmine a ciel sereno anche per noi addetti ai lavori, perché ci aspettavamo sicuramente la conferma della dottoressa Lina Di Domenico, ripeto, perché tanti di noi sono legati a questa figura, perché è una figura, ripeto, che conosce il mondo carcere, conosce benissimo e stima tantissimo la polizia penitenziaria. Si era creato un rapporto, perché voglio ricordare che il capo vicario attuale, Lina Di Domenico, già è stata nell'amministrazione penitenziaria in passato. Quindi quando diciamo è emersa questa situazione, un po' tutti siamo rimasti spiazzati, semplicemente perché
ritenevamo, anzi riteniamo, io almeno parlo per me, io ritengo che sia una figura veramente top, come una capo figura DAP. preparata che aveva Assolutamente fatto sì. una forte esperienza all'interno dell'amministrazione penitenziaria e la conosceva molto bene. Ecco, per una Assolutamente. volta che si poteva nominare una persona decisamente competente con una forte esperienza all'interno dell'amministrazione, E invece il colle è più alto l'ha saltato pensata il banco. diversamente. Vabbè, ovviamente piena fiducia nel nuovo capo che sarà il dottor De Michele. Sembra sia Speriamo. lui o Guarda, cioè, dovrebbe siamo a essere questi lui. livelli. Però dopo gli ultimi accadimenti usiamo sempre il condizionale, però dovrebbe essere il dottor De Michele, ricordiamo ex procuratore capo a Tivoli, il nuovo capo dipartimento dell'amministrazione penitenziaria, si vocifera, a me farebbe un immenso piacere perché se lo merita perché è uno di quei dirigenti che all'amministrazione ha dato tanto, è uno di quei dirigenti che è stato sempre attento, sì va bene al mondo carcere, ma sempre attento anche verso il corpo, tanta attenzione verso il corpo di polizia penitenziaria, e parliamo dell'attuale direttore generale del personale, il dottor Massimo Parisi, che Cosa potrebbe diventare vice capo DAP. Quindi ecco, sarebbe un'ottima cosa, semplicemente perché ovviamente il dottor De Michele arriva da un altro ambiente e dobbiamo dare tempo al nuovo capo di conoscere quello che è il mondo carcere, quello che è la polizia penitenziaria. Il dottor Massimo Parisi, che conosce bene, potrebbe diciamo essere che è anche un un'ottima milanese spalla. d'adozione, perché parte Monzese. vabbè, Monza è la provincia di Milano fino a qualche anno fa, parte da Monza che era provincia di Milano, conclude la sua carriera a Bollate come direttore, poi viene chiamato a Roma, è una persona, quindi ripeto, è cresciuto a Milano, insomma, è una persona dire. che stimo e conosce benissimo il nostro ambiente, quindi se potrebbe essere un'ottima spalla. Noi, il nostro auspicio è che vada a termine anche questa nomina, perché abbiamo bisogno di persone che conoscono il nostro lavoro e il nostro ambiente. Il dottor Parisi per me è una persona, una figura, come possiamo dire, idonea e perfetta, perché conosce tutto. Ha un solo difetto, che è tifoso dell'Inter, mi tocca sopportarlo perché deve festeggiare la Champions e lo scudetto, però va bene. Ecco, ora ha tirato chi toccate ferro a casa. Il dottor Parisi starà facendo sicuramente gli scongiuri del caso. Ci ascolta il dottor Parisi pure, quindi ci sta ascoltando? Davvero? Siamo ascoltati, il potere ci ascolta, quindi salutiamo il dottor Parisi. Ripeto, splendido, speriamo, splendente. Speriamo che questo avvicinamento arrivi quanto prima, perché la macchina del DAP ha bisogno comunque di un governo stabile. Sì, perché ormai anche il DAP è diventato un ripiego. Abbiamo avuto un sacco di dimissioni nettamente anticipate di vari capi del DAP. Vabbè, negli ultimi anni è una cosa che fa male. Però diciamo che sono state dimissioni diverse una con l'altra. Però purtroppo è accaduto, insomma, ed era importante dare una continuità amministrativa, dirigenziale a quello che è un settore molto fragile, sensibile, ecco, della sicurezza del paese, che insomma zoppicato e zoppica in alcune sue parti. È fondamentale che ci siano delle redini forti a Roma. Non dico che sono i servizi segreti, di continuità, ma poco ci manca, ecco, non si può andare a fare retate, arrestare criminali a destra e manca, retate antimafia e poi lasciare le carceri a loro diciamo stesse. Che c'è bisogno di continuità e di gente, come ti ho detto prima, di continuità e soprattutto di gente che conosce il nostro lavoro e conosce il nostro ambiente, perché solo così tu puoi dare continuità a dei progetti, perché sappiamo bene che con questo governo di progetti ce ne sono tanti e a caso sono stati portati ottimi risultati. Proprio stamattina lo dicevo, no? Perché c'è qualcuno che vorrebbe minimamente pensare di toccare il decreto sicurezza, ma il DL sicurezza, ma che è blindato? Ma non scherziamo proprio, perché vorrei ricordare che all'interno di esso troviamo tantissime cose che interessano a noi come polizia penitenziaria, ma le forze di polizia in generale, perché troviamo la tutela legale per tutte le forze di polizia, è una battaglia nostra, Fede, di anni, e grazie al sottosegretario Stellari e, come dicevo prima, grazie al sottosegretario Molteni e alla Lega tutta l'abbiamo portata a casa. C'è il reato di rivolta, che è fondamentale, quindi potrebbe assolutamente, anzi sarà sicuramente un deterrente per chi magari minimamente vuole pensare. Poi abbiamo a che fare con i psichiatrici, quelli non c'è reato che tenga.
abbiamo le bodycam, l'aumento delle pene per le aggressioni alle forze di polizia, cioè tantissime cose, la resistenza passiva, tantissime cose che interessano la polizia penitenziaria, ma le forze di polizia in generale. Quindi è assolutamente blindatissimo e non si deve assolutamente toccare. Chi poco ci pensa è perché è contro le forze di polizia, e noi sappiamo chi è che è contro le forze di polizia. Facciamo noi Forza Italia, insomma. No, andiamo avanti. no, scherzo. Scherzo, parlo, no, però Forza Italia aveva chiesto la modifica, noi le ricordiamo sempre perché loro ci ricordano sempre, noi gli vogliamo bene, corrispondiamo l'amore che da Arcore veniva nei nostri confronti. Ora purtroppo, ecco, ad Arcore non c'è più l'amore che c'era, però mi riferivo a partiti di sinistra. Rimandiamo. Mi riferivo a partiti di sinistra che non diciamo nulla di nuovo, perché sono state sempre contro le forze di polizia. Quando sentiamo Ilaria Cucchi, il senatore Ilaria Cucchi, che tutto il rispetto per ciò che gli è accaduto, però io credo che il corpo di polizia penitenziaria aspetti ancora le scuse della senatrice Cucchi rispetto a quello che è accaduto qualche anno fa, dove è stato denigrato, sono stati denigrati dei colleghi, ma io credo l'intero corpo. Poi è emersa tutt'altra verità e chi ha sbagliato sta giustamente pagando, e certamente non era appartenente alla polizia penitenziaria. Poi se Ilaria Salis che dice che dobbiamo chiudere le carceri, ma io sono d'accordo, io chiuderei tutto. Chiudiamo tutto, anche quando vedo per strada fuoco alle galere, anche io dico sotto ci sono sempre magari. Ma è bello perché poi a questi qua gli vorrei raccontare la storiella che è successo sto weekend, no? Col detenuto che in semilibertà andava a lavorare, ma ha coltellato una, ammazzato una donna e si è buttata dal Duomo. Ecco, lasciamoli liberi, lasciamoli per strada. Ma per cortesia... No, ma era un detenuto modello, Antonio. Modello o fotomodello? No, modello. Era un detenuto modello, quindi ragazzi, è un discorso che bisogna affrontare in maniera estremamente seria, perché tu che lavori in carcere in prima linea rispetto a me attualmente, certamente le vedi tutti i giorni di cotte e di crude, sebbene che un detenuto con una mente malata può avere magari negli anni un atteggiamento completamente diverso, che tu dici però è cambiato. Quindi chi è che fa parte del tipo i funzionari, i giudici pedagogici, direttori, comandanti, cioè tutti che seguono sta persona, dice effettivamente è cambiato, quindi dai un parere favorevole affinché magari possa cambiare vita. Ragazzi, questi ti danno 3 anni una continuità che non li senti, non li vedi, lavorano come patti, ti rispettano, e questo è uscito e svalvolato. Vabbè dai, Raptus prende a tutti, Antonio, insomma, bisogna chi fare è che non attenzione, le fa queste cose, bisogna fare attenzione, a volte bisogna fare attenzione anche a chi si danno i permessi. Però ripeto, sono cose brutte da raccontare, ma nello stesso tempo sappiamo che purtroppo possono accadere, quindi ok. A proposito di tutto questo, Antonio, ritorniamo un po' a una parte spinosa della trasmissione che dobbiamo fare, perché qua a Roma, nonostante tutto, qualche problema continua ad esserci. Abbiamo avuto le assegnazioni dei vice ispettori, insomma, è stato fatto un corso per quello che è il ruolo sottufficiali della polizia penitenziaria, ne mancano un sacco e sono necessarie per garantire la sicurezza delle carceri, perché sono sostituti ufficiali di polizia giudiziaria, cioè redigono i verbali, possono dare solo loro risposte e compiere azioni di coordinamento di donne e uomini della polizia penitenziaria. In tanti carceri addirittura gli ispettori continuano a fare i comandanti nonostante tutto, ed è una vergogna. Abbiamo sentito quello che accade ad Aosta, quello che accade a Cremona. In tanti carceri del Piemonte manca il dirigente comandante. Adesso no, però Fede, no, continua. Speriamo. No. Quando li vedo, io ci credo, Antonio. Purtroppo sono arrivati, sono stati pure assegnati già. Ok, di io voglio vedere se restano, perché come arrivano molti tornano indietro, tipo boomerang. C'è questa cosa qua. Però se Federico è demandato ad assegnare il comandante a Canicattì e Federico fa il suo lavoro, assegna il comandante a Canicattì e il comandante di Canicattì, sto generalizzando, comandanti come ruolo ispettore, come ruolo agenti assistenti, non attacco nessuna figura del nostro corpo. Se Federico che viene assegnato a Canicattì, e quindi l'amministrazione ha fatto il proprio lavoro assegnando Federico a Canicattì, però Federico arriva, svalvola e se ne va, inizia a mettere in mezzo la qualsiasi. Tu che responsabilità puoi dare all'amministrazione? Il problema è che abbiamo visto Benato, abbiamo visto comandanti arrivare e poi essere richiamati in alcuni uffici dell'amministrazione. Anche là, quella è una storia lunga. L'efficacia e l'efficienza del personale. Comunque, ci sono numeri che dicono che a malapena il 40% del personale di polizia penitenziaria lavora in prima linea. È un problema enorme. L'altro 60% dove sia non è dato sapere. C'è una gestione del personale malata. Questo va detto a Roma. Mi dispiace, chi è capo del personale, chi è capo del DAP è una cosa che deve affrontare, perché è una cosa lampante, che non è possibile chiedere sacrifici enormi a una piccola parte del personale
personale e non riuscire a utilizzare il restante. Questa è una cosa che urla vendetta, perché dovete sapere che chi poi è sottoposto a turni massacranti distrugge la famiglia, non fa carriera, ha una vita molto più breve, perché poi o malo sangue, come dicono nelle zone di Fellone, ti viene, non è giusto. Com'è, come dicono nelle mie zone? Il malo sangue. Ma forse nelle tue zone. Va bene. Il malo sangue ti viene, non è possibile che a chi tutto e a chi niente, e quindi questa è una cosa che deve essere immediatamente risolta, e lo chiede donne e uomini, la dignità dei lavoratori, e lo chiede anche la sicurezza dello Stato, sia ben chiaro. Quindi noi, siccome ci ascoltano, che orecchie Comunque, per intendere intenda. Antonio, torniamo a noi. Sono stati assegnati ispettori in istituti dove già ce n'erano tanti e troppi, e pochi o niente istituti dove non ce ne sono. Io ho l'esempio di Modena, scusate, dove mancano completamente gli ispettori, ce n'è solo uno, così mi ha detto un uccellino, assegnati 3. Abbiamo un altro istituto della Lombardia dove già ce n'era un numero congruo, Monza, ne vengono assegnati altri 5. Potrei fare esempi per una mezz'ora, però bisogna fare alcune considerazioni, Fede. Intanto ne approfitto per fare gli auguri ai 411 iniziali, diventati di meno perché tanti hanno rinunciato. Questa poi è un'altra cosa che va vista, perché lasciamo perdere, perché se a me va bene resto, altrimenti rinuncio, però per un anno l'amministrazione ha investito. Io avrei mandato, visto i passati concorsi che ne abbiamo parlato in maniera molto critica. Ti ricordi che hanno fatto concorsi in cui hanno fatto scegliere le sedi, mentre gli agenti di polizia penitenziaria vengono costretti ad andare dove dice Roma, ok? E l'abbiamo criticati fortemente. Esistono alcune zone del paese dove c'è una carenza devastante, dove non esiste, dove ci sono gli agenti scelti che fanno la sorveglianza generale, cioè parliamo di agenti che da 5 anni scarsi indossano la divisa della polizia penitenziaria, che hanno responsabilità di un comandante, comunque di un ufficiale o di un sottufficiale, pur guadagnando come un agente scelto e non avendo le capacità che ha un sottufficiale o un ufficiale, perché ha avuto un addestramento completamente diverso. Ti dicevo, in merito agli ispettori, ripeto, erano 411, diventati molti di meno perché tanti hanno rinunciato. Quando c'è un'assegnazione, a parte che si è fatta comunque una mobilità degli ispettori, quindi si è data priorità alla mobilità dei persone anziane, ispettori anziani che chiedevano da tempo di essere trasferiti, poi l'assegnazione comunque viene gestita a livello centrale dalla direzione generale del personale con le organizzazioni sindacali, e poi a livello periferico provveditore e i vari sindacati. Però si cerca, cosa accade, Fede? Accade che se citiamo istituti a caso, Pavia, ripeto a caso perché non ho qui con me i numeri, se a Pavia ho 5 ispettori e c'è una forte carenza anche nel ruolo dei sovrintendenti, quindi cerco un attimo di mettere a posto, ecco, perfetto. Perciò magari puoi trovare delle differenze di assegnazione, o magari ripeto, Bergamo, dove non ho ispettori e la stragrande maggioranza della sorveglianza generale me la fa l'assistente capo, io ho esigenze e quindi mando più ispettori. Cioè è una cosa di organici che secondo me nel giro di 2 anni si va a sistemare, perché tra 2 anni riusciamo a vedere il lavoro che sta facendo questo governo, sia nel ruolo agenti assistenti che nel ruolo sottufficiali, perché a me risulta che a breve uscirà, credo più inizio anno, un nuovo concorso da ispettore, ulteriori concorsi da sovrintendenti, quindi sono numeri che si alzano, però i benefici tu non li vedi adesso, li vedi tra 2 anni. Questo riguarda anche il ruolo degli agenti assistenti, perché noi abbiamo avuto delle assunzioni superiori ai 10.000 unità negli ultimi 2 anni, no? 2 anni e mezzo. Però cosa accade? Accade che tu avevi delle uscite che erano di migliaia di persone andate in pensione, quindi tu questi incrementi non li noti adesso. Se tu mantieni questo trend nelle assunzioni, il volere del governo è questo, tu tra 2 anni ti troverai meno uscite di pensionamenti e più entrate per assunzioni, quindi vedrai solo allora degli ottimi risultati. Beh, già ora si apprezza ne approfitto, ripeto, per fare in bocca al lupo ai nuovi ispettori che prenderanno servizio a breve nei vari istituti, come ne approfitto per fare in bocca al lupo ai commissari
che sono stati assegnati anche loro, hanno giurato ieri e sono stati assegnati anche loro nelle nuove sedi, chi come maggior parte vice comando, però qualcuno di questi sicuramente andrà a fare il comandante di reparto. Sì, no, si nota un forte svecchiamento comunque in tutte le strutture della polizia penitenziaria. Voglio rammentare che ben un appartenente della polizia penitenziaria su 3, cioè più del 33%, è stato assunto durante questi 3 anni di governo. Non si era mai vista una cosa del genere, o meglio, si era notato solo e soltanto quando fu fatta la famosa riforma, che non è dato noi dire se sia stato un bene o un male, che ha smilitarizzato il corpo degli agenti di custodia e ha creato il corpo ordinamento civile della polizia penitenziaria, un corpo che piano piano, insomma, continua a crescere nonostante tutte le problematiche, le riserve legali che ha avuto. Voglio ricordare che era l'unico corpo dello Stato che non aveva un ruolo ufficiali, ecco, si fermava al maresciallo, all'ispettore. Dall'ispettore in su non c'era niente. Nel 2003 è stato creato il ruolo, ma anche là, per avere una tradizione consolidata ci vogliono di comando di ufficiali, comunque ci vogliono una ventina d'anni. Diciamo che è un corpo che sta crescendo tantissimo negli ultimi anni, però che è partito con 6-7 sì, è partito ben sotto gli altri, però il nostro corpo sta altri, crescendo anno dopo anno in maniera esponenziale, e su questo dobbiamo dire grazie a chi tiene realmente a noi, in primis ai tanti appartenenti che fanno sì che comunque il nostro corpo cresca, ma anche attualmente ha una politica completamente diversa rispetto a quella degli ultimi 15 anni, e non lo voglio ripetere in continuazione perché è così, perché noi fino a qualche anno fa attenzione verso il nostro mondo, verso il corpo di polizia penitenziaria è pari a 0. Siamo arrivati a perdere migliaia e migliaia di poliziotti, siamo arrivati a strutture che cadono a pezzi, a pezzi, e voglio citare un istituto in particolare perché è casa mia, Brescia. Io sono arrivato a Brescia nel 2001. Già allora si parlava della costruzione del nuovo istituto, perché Nerio Fischione, per chi non lo sapesse, è un istituto dell'800, sito vecchissimo, bruttissimo, fatiscente, da chiudere, punto. Non ci sono alternative. C'è di peggio, Antonio. Sì, lo so, salutiamo gli amici di Varese e anche di Torino Le Vallette che ci ascoltano. San Vittore. Ho il piacere di girare nel quotidiano col sottosegretario Stellari i tantissimi istituti, e quindi vedo che c'è una situazione assurda. Allora, mi ricordo, hanno stanziato anni fa, se non ricordo nel lontano 2013, 15 milioni di euro per la costruzione del nuovo istituto di Verziano. Siamo nel 2025 e quelli erano rimasti, quindi questo ti fa capire che gliene può fregare di meno a nessuno. Con questo governo, e grazie allo stanziamento di 166 milioni di euro fatti dal MIT, Ministero Infrastrutture e Trasporti, e dal ministro Matteo Salvini, finalmente si vede un po' di luce. È stato nominato un commissario straordinario per l'edilizia penitenziaria e adesso finalmente si sta lavorando per riprendere in mano la questione edilizia penitenziaria, e quindi la costruzione di nuovi istituti, la costruzione di ristrutturazione di vecchi istituti e altro. Questa è una pecca che per tanti anni ci siamo portati dietro, perché ci hanno affossato, come ci hanno affossato sul personale. Volevo ricordare la legge Madia, ci ha dimezzati il taglio della legge Madia. Sì, però è che non abbiamo mai raggiunto il limite, ecco. Io ci metterei la firma per arrivare al livello della legge Madia, siamo ben sotto ancora oggi. Lo so, il problema qual è, Fede? Il problema è che comunque se tu perdi 10 e ne assumi uno, perché se vai a vedere, non lo dico io, basta andare sul sito e vai a vedere negli ultimi anni il numero delle assunzioni: 300 uomini, 100 donne, 500 uomini, 100 donne, cioè da 2 anni e mezzo a questa parte, con questo governo parliamo di concorso di minimo 1500 persone a un massimo di, adesso che partono per fine anno, sono in fase concorsuale, 3200 persone. Ma tu ti ricordi da quando stai nell'amministrazione un concorso di 3200 persone? Io no, e sto in amministrazione dal 2001. Però ripeto, come ti dicevo prima, sono situazioni che tu non noti oggi, perché abbiamo la curva di quelli che vanno in pensione che è ancora aperta ed è altissima. Quando quella la curva della riforma, durante il passaggio tra militare e ruolo civile si è assunto un'enorme quantità di personale. Parliamo degli anni 91, 92, io 93. credo, ma sono certo, dati alla mano, che noi tra 2 anni riusciremo a vedere i risultati di questo governo, perché
oltre 10.000 assunzioni, andati via i tanti pensionamenti, anche a gennaio 2026 ce ne saranno tanti, ma tantissime saranno anche le assunzioni, e allora lì si inizierà a respirare. Quindi sono fiducioso, perché poi, ripeto, adesso sono stati assegnati i commissari, sono stati assegnati gli ispettori, stanno arrivando anche i sovrintendenti, perché c'è stato un concorso da sovrintendenti e tantissimi sono stati assegnati in istituti non richiesti. Questo è un cambiamento che c'è stato, perché vale per gli ispettori, per i commissari e per i sovrintendenti. Questa è una novità ottima. Vuoi fare l'ispettore, vuoi fare il sovrintendente, vuoi fare il commissario, va bene, perfetto, partecipa al concorso, ma le sedi le decido io, amministrazione, non tu dipendente, perché non si può avere la moglie la botte piena e la moglie ubriaca, perché ci sono sedi che hanno una necessità grandissima di sottufficiali. Lo dicevi tu prima, basta citare Cremona, che veramente sono a corto, come la stessa Brescia, ma Sì, tante No, in sedi effetti, del cioè, nord. la vergogna è che per anni e anni è andato avanti così, veniva quasi da pensare, visto che si costringe il ruolo agenti assistenti a andare a formare le carenti, a certo, fare cose per cui non è addestrato, cioè fare la sorveglianza generale, fare il sottufficiale di fatto, andrebbe formato il personale di conseguenza o riconosciuto un'indennità. Assolutamente. Non ci si può prendere dei rischi enormi, grandi, senza essere formati. Ecco, questa è una cosa quello che grida posso dire è che certamente vendetta. a breve ci sarà un concorso da sottufficiale, quindi da ispettore. A breve, io intendo a breve, che può essere entro fine anno, al massimo inizio anno prossimo, perché comunque i numeri sono questi, è inutile nascondersi, come sicuramente ce ne saranno altri da sovrintendenti. A breve parte un altro corso dei commissari, è in atto il concorso dei direttori di istituto. Anche questa è stata una vittoria di questo governo, perché mai come questa volta tu hai un direttore e un comandante per tutti gli istituti. Ti ricordi bene che noi fino a qualche anno fa c'era un direttore che faceva il direttore 3/4 istituti, Sì. ti ricordi? Quindi anche questo è un qualcosa di positivo. No, e si ritrovava a fare il ragioniere, il direttore reggente, perché ricordiamo persone che facevano il ragioniere e otteneva la cassa del carcere. Faceva poi il direttore, il Ecco. direttore faceva anche il ragioniere, Sì. faceva l'educatore. Sì. No, ma ecco, un'altra Sì. cosa che poi uno poi man mano parlando ti dico, il ruolo dei funzionari giuridici pedagogici. Per la prima volta nella storia, non lo dice Antonio Fellone, perché Antonio Fellone può dire tante di quelle cazzate, basta andare sul sito e vedere i numeri ufficiali del Ministero della Giustizia, non lo dice. Mai come adesso, oggi, le carenze nel ruolo dei funzionari giuridici pedagogici sono pari a zero. È un'altra vittoria di questo governo, quindi parlate. L'importante è che poi chi deve fare i fatti li fa. Quindi ripeto, però oggi è stata una puntata importante, perché questa è una battaglia che dobbiamo fare nostra, quella del doppio, triplo concorso. Voglio ribadire, per chi non ci stava seguendo, chi partecipa al concorso di polizia penitenziaria, chi fa parte del corpo di polizia penitenziaria, quindi significa che tu arrivi, fai il corso, arrivi 1 mese, 2 mesi, non puoi domani mattina alzarti, dici va bene, perfetto, io ho vinto anche Carabinieri e Guardia di Finanza o Polizia di Stato, me ne vado di là, arrivederci e grazie. No, c'è bisogno di una norma che dice perfetto, hai vinto Polpen, automaticamente decadono tutte la partecipazione agli altri concorsi, e per 3 anni non puoi farli, perché così puoi avere continuità, perché altrimenti ti ritrovi buchi negli organici, gente che ambisce ad entrare nel nostro corpo e non ci può entrare perché il parassita di turno sei venuto, perché così è, sei venuto a pigliare 4, 5, 6 stipendi da noi e poi ha cambiato corpo, e danni allo Stato perché ti ho pagato, però non ti ho a disposizione. Poi ricordiamo anche che chi si vuole dimettere mica se ne può andare via così facilmente. Appunto. Comunque, però ripeto, 45 giorni di preavviso, da quello che so, per le dimissioni. Certo. Non è facile, insomma. No, ne approfitto, saluto il mio amico Jenny Somma da Trani, un carissimo collega amico che... Ciao Jenny, spero di vederti presto, perché ha scritto dei commenti su Facebook. Quindi... Ecco, nella serie lasciamo... No, ci tengo perché è un caro amico che non voglio vedo salutare la mamma e anche la nonna. Comunque, detto questo, adesso la prossima battaglia sarà quella di capire un attimo, perché ho ricevuto tantissime segnalazioni si parla di circa di 300 donne che comunque sono fuori graduatoria
degli ultimi concorsi, vincitrici, hanno passato tutte le selezioni, però purtroppo mi spiace per loro, per adesso non partono, magari in futuro potrebbe accadere qualcosa, perché come c'è stato per il 182 c'è stato uno scorrimento, magari in futuro chissà. Io dico solo a queste ragazze di avere pazienza, ma veramente tanta pazienza, perché le case non si costruiscono dall'oggi al domani. Soprattutto dico a queste ragazze di non andare dietro a millantatori o presunti tali che vi parlano di ricorsi, controricorsi, avvocati, controavvocati, perché sappiate bene che questi vi stanno sfruttando, perché dietro c'è un business economico. Oggi non c'è ricorso che tenga, perché un concorso è per 2000 persone ed è per 2000 persone. Nel nostro corpo abbiamo un surplus di personale femminile, quindi non c'è ricorso che tenga. Non andate dietro ai millantatori e a chi vuole fottervi soldi, non gli date questa possibilità, perché ve lo dico con tutta sincerità, oggi non c'è ricorso che tenga. Saluta tu Raffaella, va. Sì, dottor Raffaella da Salerno, e Ciao, un bacione Raffa. bellissimo a Ciao, Salerno. Raffa. C'ho Sì. un pezzo di cuore a Salerno. Ah beh, certo, Quindi, via di parte, voglio ecco, dire. quindi figuriamoci. Quindi- Grazie a tutti per l'ascolto, vi invitiamo a restare a seguire tutte le trasmissioni del palinsesto di Radio Libertà. Noi ci troviamo sempre qua martedì e venerdì prossimi. Ciao! Grazie a tutti, buona serata. Avete ascoltato Spazio